Ciao e benvenuto nel mio canale. Io sono Roberto e oggi vediamo come utilizzando la luce in modo corretto e creativo possiamo trasformare i nostri video da così a così. Se ami la fotografia, progettare e realizzare video, che siano per YouTube o per i tuoi progetti personali, presto capirai l'importanza di sapere gestire l'illuminazione. Una corretta gestione della luce può cambiare completamente l'aspetto, la qualità e l'emozione che puoi trasmettere con i tuoi video. Non importa se stai utilizzando una camera di altissima qualità o semplicemente il tuo smartphone, nel creare il tuo set puoi utilizzare la luce per migliorare la qualità delle tue riprese video. Oggi ti mostro uno degli schemi di illuminazione che utilizzo nei miei video. In questo tutorial imparerai come impostare le luci all'interno del tuo set per ottenere il risultato migliore possibile. Quindi imposteremo insieme il set partendo da zero. Ma prima di iniziare voglio ricordarti che in questo canale trovi contenuti su fotografia, video, audio e tutto quello che riguarda la creatività. Se ti piacciono questi contenuti, iscriviti al canale e attiva le notifiche per non perdere contenuti come questo ed essere sempre avvisato sui prossimi video che pubblicherò. Andiamo avanti con il tutorial. La cosa migliore è partire da zero. Abbiamo la nostra tela vuota e dobbiamo disegnarci sopra. Iniziamo. Ok, ci siamo. Il primo passo da fare è spegnere tutte le luci in modo da vedere come le luci che aggiungeremo man mano andranno a dare forma e risalto alla nostra scena. La prima luce che aggiungiamo al nostro set è la key light, la fonte di luce principale. Un ottimo punto di partenza è posizionare la luce chiave con un angolo di 45 gradi rispetto al soggetto. Da qui andremo a fare eventuali correzioni per ottenere il risultato che stiamo cercando. In questo caso l'intensità luminosa è troppo forte. Per modulare la luce possiamo agire in diversi modi. Il primo è allontanare o avvicinare la fonte di luce a seconda che tu voglia diminuire o aumentare l'intensità luminosa. In questo caso bisogna fare attenzione che la luce non vada a colpire aree della scena che invece non dovrebbe colpire. Un'altra soluzione, che per me è la migliore, è acquistare una luce dimmerabile, in modo da poter regolare l'intensità della luce senza doverla muovere avanti e indietro e mantenendo così un maggiore controllo. Ok, direi che così va abbastanza bene. Personalmente utilizzo una torcia LED Godox SL60V con un softbox da 65 cm munito di griglia nidotape per direzionare meglio la luce. Ne ho parlato in una recensione, se ti interessa ti lascio il link qui in alto o in descrizione. Corretta l'intensità della luce, un altro problema che devo risolvere in questo caso è il riflesso poco gradevole che si genera sui miei occhiali. Per farlo bisogna spostare la fonte di luce lateralmente. Questo, oltre ad evitare il riflesso, creerà una maggiore tridimensionalità dando profondità alle riprese, grazie all'ombra generata da questo lato del mio volto. Questa configurazione potrebbe essere usata per dare un aspetto cinematografico alle riprese, ma potrebbe non essere l'ideale per tutti i video. Personalmente preferisco ridurre un po' le ombre, aggiungendo una luce secondaria, detta luce di riempimento. Come dice il nome stesso, la luce di riempimento o di schiarita serve a riempire, ovvero schiarire le ombre per fare risaltare i dettagli delle parti in ombra. La luce di riempimento va posizionata dalla parte opposta alla luce principale con un'intensità inferiore e regolata fino ad ottenere il risultato più gradevole ed equilibrato. Nei miei video di solito cerco di ottenere un effetto abbastanza contrastato per dare una certa tridimensionalità alle riprese. Se non hai una luce da utilizzare come riempimento, puoi ottenere un effetto simile usando un pannello riflettente o un cartoncino bianco che rifletta la luce emessa dalla key light, la luce principale. Come nel caso della key light, per variare l'intensità della luce basta avvicinare o allontanare il pannello riflettente.
In molti dei miei video io non uso una luce di riempimento, appunto per ottenere riprese più contrastate. Sono scelte che si fanno in base a quello che vuoi ottenere. Il prossimo passo è aggiungere una luce d'effetto, la luce di ritaglio. Questa luce sarà posizionata fuori campo, più in alto rispetto al soggetto ed inclinata verso il basso per illuminare il bordo intorno alla testa e alle spalle. Si chiama luce di ritaglio perché creando questo bordo intorno alla testa e alle spalle aiuta a separare il soggetto dallo sfondo. In questo modo aggiungiamo ulteriore tridimensionalità alle riprese. Volendo, per questa luce possiamo usare anche luci colorate, in modo da ottenere effetti più creativi. In questo caso io ho impostato una temperatura colore di 4200 gradi Kelvin, quindi ho key light e luce di riempimento con una temperatura colore di 5600 gradi Kelvin e luce di ritaglio a 4200 gradi Kelvin. Bene, abbiamo impostato luce principale, luce di riempimento e luce di ritaglio. Quello che ci manca sono le Practical Light. Le Practical Light, tradotto le luci pratiche, sono essenzialmente luci visibili all'interno delle riprese. Sono spesso luci decorative, ma non solo. Potrebbe essere una finestra sullo sfondo, un punto luminoso di luce naturale o un forte riflesso della luce, tutto ciò che spezza l'ombra sullo sfondo. Questo genere di luce può essere utilizzato per diversi scopi: comunicare un concetto, un'atmosfera, aggiungere interesse o aumentare la profondità, eccetera. Ora, senza stare troppo ad approfondire, aggiungere interesse è proprio lo scopo per cui utilizzo queste luci nei miei video. In questo caso io utilizzo due pannelli LED RGB Neewer per dare colore allo sfondo. Il bello di questi pannelli è che puoi ottenere qualsiasi variante di colore che vuoi. Ho fatto una recensione anche di questi pannelli, trovi il link nella scheda qui in alto o giù in descrizione. Generalmente io utilizzo un colore blu e colore rosso che identificano il mio personal brand. Per aggiungere maggiore interesse utilizzo delle piccole lucine, quelle che si usano sugli alberi di Natale, inseriti in un bicchiere a calice. Soluzione economica che penso però sostituirò man mano che aggiorno il mio studio, che è ancora in costante evoluzione. Questa era l'ultima delle luci che uso nei miei video. Spero di esserti stato utile con questo tutorial e che alla fine di questo video avrai imparato qualcosa di nuovo. Potrai mettere in pratica questi suggerimenti nei tuoi prossimi video, ma non solo, anche per esempio in sessioni di fotografia di ritratto. Se così farai, fammelo sapere nei commenti qui sotto, mi piacerebbe dare un'occhiata. Grazie per aver guardato questo video. Non dimenticare di mettere un like e se non lo hai ancora fatto iscriviti al canale e attiva le notifiche per non perdere i prossimi contenuti. Guarda altri contenuti come questo sul canale, in questo modo mi aiuterai con l'algoritmo di YouTube e mi darai un grosso contributo per far crescere questo progetto e fornirti contenuti sempre migliori e sempre più completi. Grazie per il tuo sostegno. Come sempre noi ci vediamo al prossimo video, sempre qui sul canale. Un saluto da Roberto, a presto!